Oh e allora buongiorno amici del mondo dei social, di Facebook, Instagram e chi più ne ha più ne metta. Eccoci qua, siamo qui alla Puglia Hotel Europe Garden di Silvi Marina e con noi c'è una persona d'eccezione, un ospite che ha quasi concluso la sua vacanza qui da noi ma non fa nulla, non ci importa, va bene così. Dunque ve la presento, ecco qua, signore e signore per voi c'è? Deborah. Deborah, brava Deborah. Deborah, dicci un po', da dove vieni? Da Verona. Da Verona? Dalla provincia di Verona. Dalla provincia di Verona. Qual è un qualcosa di tipico di Verona? Beh c'è l'arena, c'è il teatro romano, sono tante belle cose da vedere. Oh, intanto sentiamo un po' di caos perché vi faccio vedere cosa sta accadendo in questo momento. Guarda qua, Deborah resta qui con noi, guardate lì il nostro Joy Club, bello pieno di bambini, in piscina c'è un po' meno persone ma ci divertiamo uguali perché qua si sta bene e infatti a dirlo non sono io ma è lei, la nostra Deborah appunto. Deborah, raccontaci un po' la tua esperienza qui alla Pool Hotel Europe Garden, cosa ci puoi dire? Allora, io sono qua da una settimana e niente, che dire, mi sono trovata benissimo partendo dalla reception, dalla camera dell'albergo, tutto quanto, la struttura è veramente eccezionale, veramente merita di essere qua proprio oggi, peccato che è quasi finita l'esperienza. E purtroppo, purtroppo sta per finire, domani purtroppo ci dovremo salutare, ma non fa nulla, speriamo di rivederci. In quest'estate o nella prossima da qui? Certo, spero, sì sì, sicuramente l'anno prossimo un bel pensiero ce lo faccio. E per quanto invece riguarda il divertimento, che è quello che annuo il citangio di più? Divertimento, anche questo è uno staff eccezionale, animazione, praticamente una figlia che ha 11 anni e da quando sono arrivata qua non ce l'ho mai appresso, è sempre via con lo staff e grazie a loro. Proprio ho passato delle belle ferie, veramente. Grazie mille Deborah, sei stata gentilissima. Ragazzi, dalla Pool Hotel Europe Garden è tutto, ci sentiamo prossimamente. Ciao, saluta, saluta, saluta. Ciao! Ciao! Ciao!